Una desiderio che tra volte gli amori ha un corticolo solidario che corrono il rischio di fare una fruttatina. Così come ci racconta la nostra Angela, proponendoci un ammurad amico. Lei guarda. Un ammurad amico va formando cucchiaggio fatto amore. Un anno e mezzo che stava facendo? Ma senti scendere con la se subito, si affede nascita ma va facciata. Non c'ho so chiacchiera, né fosse a penera, se non avevo in tenera, bocca a mano. Un ammurad amico va scrupolosa, sulla sulla non morano in casa. San Broglie, San Papino, va scurmosa. Io chiamo un maccarone senza casa. Vicino a femmina, c'è un po' sensibile. Che vuole il sito da se fa schifare? L'uomo ha dato il senso di spirito, se no ho ritirato e non mi ha musciato. Un ammurad amico va accolata, che capagliscia è semplice e astuta. Si ride sul lamento, sono sfacciata. Io non parlo mai, ma già sta muta. Ma chi vuole affliggere? Chi è il carattere che mi ha già muovere, si ha già parlato? Chi è un siero e femmina, chi è un puntigliano, chi è il corno sguegliano senza pietà. Un ammurad amico va scrupolosa, sulla sulla non morano in casa. Un ammurad amico va scrupolosa. Un ammurad amico va scrupolosa. Un ammurad amico va formando, con chiacchi fatti amore e padren. E passano vicino e pazurdan, a nante mieto che sta va facendo. Occendo di scendere e lavata suppata, capene in ascinello sposo. Non c'erano chiacchio, la non è voce apprendere, sento da vendere. F опредione. Un ammurad amico va scrupolosa. Assunassura non faranno mai. Approvati ho adesso amico, buon scrupolosa. io chiamo un maccarone senza un caso vicino a me c'è un sensibile che è un po' l'ensipo che si fa schifo l'uomo ha tradito la presenza e il spirito fino a rinforzare un po' camminare un amore mio va colato qua capo di scelta e semplice la studia si vive sulla vento so sfacciata non mangia la mia bocca è già sta mute ma ti può affliggere di la carattere la maggior ora si ha già a parlare che un cierre femmine ha chiuso un puntiglione che un corno squiglione senza piegare una morata mia fu strugolosa a sua a sua no mare a nuova grazie a tutti grazie a tutti vi ringrazio a tutti e vi ringrazio un po' di minuti per un bellissimo intervallo a tra poco